Sarebbe bello poter dire amore, ti amo, come un tempo quando il tuo volto mi faceva compagnia nelle notti in sonni e invisibile, attraversavo i sogni per raggiungerti. Non è facile districarmi tra i nodi delle angosce che mi trascinano in confuse e complicate preoccupazioni. Tu vivi nei pensieri e nei ricordi e navighi soltanto in mezzo all'oceano dei sentimenti cercandomi disperato e non ti accorgi che ti sono accanto. Come clone di emozioni sono ritornata a bussare alle stesse frontiere del passato, a navigare sulle rotte sperdute dei pirati, ma non ci troviamo più a percorrere gli stessi mari. La stella polare ci indica la strada nella luce offuscata della vita. Non c'è più stupore a stendere le mani al cielo. Le tue accarezzano i miei capelli al vento ed io cerco di trovare le energie per stordirmi ancora.